Sai che la mia prima clip con il nuovo telefono Icon 14 Pro X da W W W FAN COOL Posso provarlo? No, no Fermo, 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 non la roppere, non la roppere, è una magia Ciao patatino Lei è la mia nuova futura ex moglie Ah già sono ex, madonna Tu sei un padre di famiglia E dove sono i miei bimbi? Dove sono i miei figli? Sono i piccioni Chi è il fortunato? Io Paila Prima volta con Tommy in macchina, con BMW Ha dovuto vendere tutti i vestiti Ha dovuto vendere mia sorella, mia madre Cose strane, la macchina di Tommy parte 1 Salamini in beretta, spariscono in fretta Coca Cola, gum Per terra, boh, c'è qualsiasi cosa C'è un'altra Coca Cola anche lì Patatine fritte, una cosa... Un salamino Devo fare tanta cacca in questo momento Ciao ciccio Ciao Ciao ciccio Ma è il solito vlog minchione oppure quello là? È il solito vlog minchione Ah ok perfetto Com'è andata? Porca c***o porca No, non è colpa sua, no Mi dispiace È da buttare una scialla tranquillo Hai dopo il carro? Gli si è spaccato il telefono E ora funziona Come c***o è possibile? È bro perché se tu credi in Dio Tutto è possibile Ricordatevelo In nome del padre, del figlio E della verginità prima del matrimonio Amen La vedo come lui Cin cin Beh, vedi dal tuo positivo Vale Ti sei rotto il telefono? Lei è giustato, non si sa come È bro con la magia dell'amore È vero perché ti amo Simone ti prego Fanno sprechi Perché con le altre è sesso Con te è amore Allora, questo ragazzo ha dei problemi tanto grandi Su che senso c'è un problema? C'è qualche altra le addiction, no? Tipo il fumo, l'alcol, la ludopatia e il sesso Le ho tutte e quattro Quindi la mia fidanzola si sta arrabbiando Perché dice che vado a letto con le altre Solo che con le altre non è amore Cioè, come glielo spiego in modo dolce? Non si può Allora, lo puoi fare Devi cercare in un modo di nascondolo Capito? Piacere Mi chiamo Valerio E tu? Allora Fine serata Se esce testa beviamo il gin Se esce croce beviamo Amaro del capo Se esce dritta per dritta Ti giuro, prendo uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette E li faccio a goccia Oh, testa! Dobbiamo bere l'amaro del capo Quello potentissimo Io contro te Fino all'ultimo sorso Che stai facendo? Metto questo Allora, ora vedrete camera mia Quella nuova Beh, è già in disordine Questa parte qui Perché vabbè, sapete Da parte di Tommy Abbiamo sempre il stesso televisore Gli armadi sono Completamente uguali Angeletto Diovoletto sempre Poi ci hanno aggiunto due quadri Straffighi Il letto è in pelle Lui è Tommaso Adesso fai l'immobiliare adesso Visto che ora ho trovato il mio nuovo format Sai cos'è? Cos'è? Riprendere così vicino col grandrangolo delle persone Così faccio vedere Ma bro, non riprendere le persone insicure col grandangolo Puoi dire che vai fuori da The Fouse? Cos'è The Fouse? Ah ecco, non ti ho detto Fuori Facciamo uno strip No Fuori? Mettiamo Le piante bro, le piante Aspetta, sì Facciamo un salottino Fuori Puffo D'inverno il salottino fuori è top bro Sei un genio Oh Ti spacchi eh Ma bro, ma prendiamoci pure dei pinguini Zio che ci fanno compagnia Steve Jobs Intanto Tipo un secchiello per buttare l'immondizia Che immondizia? Dammi Questa pasta Questo tonno qua Che tipo è diventato pollo Vedi di metterlo a posto Non è mio Giuro che non è mio Non ho lasciatemi cagare in pace Tu sei uguale a Will Smith Uguale a Will Smith Tu guarda tu Will Smith Sì, io Will Smith 2 e 3 euro Will Smith ti do 7 euro e 60 Ok, ciao Will Amico, vieni qua Siamo single da troppo tempo Allora Ci sono due tipi Che ci provano Con le nostre fidanzate Che tipo Non sono una F-Core Di signor Capitano Bro Qual è la tua crush su TikTok? Allora Io sono 18enne Lisa Lucchetta La stimo molto Eroi 2008 Non si può fare Emily Pallini Sarà la mia futura moglie Ti sosterrò tutte le spese Aspetti di fare i video di Svega Bro, basta Ti prego Basta zio Basta Sai che ti bagno dei maschi? Eh Cosa si prova a lavorare con Tomas No, non si prova a niente Niente Vai, voglia Lo dicono tutte le mie ex Perché hai i baffi? Ho le labbra scripolote O mio amico è positivo Quindi Lalla mi farà il tampone Ce l'ho Sei pronto? Ce l'ho Anche se ce l'hai schizzo a madre È positivo? Secondo me? Sì Io sto piangendo nel frattempo Sono immune Questo è per il mio vlog Ah, ok Sì, sono pronto Ho preso tipo 50 tiktakers di tutto il mondo Li sto portando in discoteca Sì, giusto Va a fanculo Giusto E ho tipo una mandra di persone dietro Chi mi stava seguendo? Quanti cazzo sono Quanti cazzo Ok, uno stop generale Al Paninaro E ora si vado al fashion C'è il mio preferito Bro, pure a me lo dice sempre È fatta così, lascia l'assare Amore, siete i miei preferiti in modo diverso Siamo dividere Mi dissocio Possiamo dividere Io non divido niente con nessuno Possiamo condividere L'amicizia È condivisione Phil, hai 7 secondi per dirmi 7 cose più grandi del membro di Jack Il Colosseo, ma ci siamo vicini La Torre di Pisa Il Po Ma si era lì Ma possiamo chiederti una cosa intima? A me è? Sì, la prima volta che l'hai visto Qual è stata la reazione? Vai, Villa Era perfetto La prima volta che Matti ha visto il cazzo di Jack Perfetto Ma ti fai Grande Grosso Dritto Non curva da nessuna parte Jack Ricordatemi di non provarci mai con una tizia che ha avuto qualcosa No, esatto, esatto Perché non senti niente Immagino la mamma di Jack Quando ha partorito Jack, no? Tipo C'era il padre Lui esce Ha preso dal padre Eh, dobbiamo fare la domandata Ma mi è uscito prima Oppure Oppure la testa Non l'ha fatto più male Sai che non sono trappanato? Ti sei trappanato Non lo trappano Me l'ha aperto così Me l'hanno cucito Me l'hanno corciato un po' Ma veramente Cioè? Non è vero No, aspetta Mi sono trappanato io Non è vero Perché ti sei trappanato Ma stai lavorando Ma come lavora? Lavori nudo A casa mia Volevo fare Una specie di asola Per passare il cavo Mi è scappato Mi ha fatto un taglio Me l'ho aperto a metà No, aspetta Cosa fai in quel cazzo lì? Ho fatto una foto C'hai una foto? Certo Tutto un taglio così A metà Se vedeva la parte interna Ti ha fatto male? Ti ha fatto male? Mi ha fatto male Farmi la s***a No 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 Ahahahah!